più alta dei cieli è la gloria del signore lodate servi del signore lodate il nome del signore sia benedetto il nome del signore da ora e per sempre dal sorgere del sole al suo tramonto sia lodato il nome del signore su tutte le genti eccelso è il signore più alta dei cieli è la sua gloria chi è come il signore nostro dio che siede nell'alto e si china a guardare sui cieli e sulla terra